Maestro! Una fano! E' un mio compagno sano, oggi me la fatevi solo! Andiamo! Andiamo! Mi hanno... Mi hanno prenduto senza permesso ragazzi! Sto dire là mentre dormi! Ho detto basta! Vai, vai! Vai, vai! Vai! Forza! Vai! Forza! Giamone! Tanno l'ora o no? Basta hai rotto il cazzo! Hai capito? Ma cosa hai fatto? Hai rotto il cazzo! Hai rotto il cazzo! Friate! Giamone! Mai, la foto hai fatto e fai! Vieni qua! Vieni qua! Lei che la polizia hai fatto? Hai rotto il cazzo! Hai ragione veramente! Giamone! Giamone! Maestro, ragazzo! Gissiamo, passiamo! No, non pure! Fai paù! Vieni, la cazzo! Vieni, la cazzo! Cazzo fa! Cosa hai fatto? Tu ho detto basta! Cosa hai fatto? Giscando! Io ci metto le mani addosso! Quello non è consolo